Ci vuole un po' di e dopo devo finire. Ci parlo di una cosa? Come un po' di papà mangi qualcosa per ça va être, après ce moment-là, ça va être... On attend Philippe pour traduire. Philippe, vous allez comprendre? Oui. Oui, oui. C'è Filippo al meglio. Alors maintenant, on va toucher, goûter et expérimenter tout ce dont on a parlé. Adesso andremo a toccare, gustare e sperimentare tutto quello di cui abbiamo parlato finora. Alors Stefano va nous montrer cette protéine mystérieuse qui est le gluten. Quindi Stefano adesso ora vi mostrerà che cos'è questo glutine, questa proteina misteriosa. Donc vous êtes conscient qu'il va faire quelque chose de très dangereux, hein, les gliadines, tout ça. Quindi siete coscienti che farà una cosa molto pericolosa, che è manipolando le gliadine. Va bene, lo facciamo insieme perché ho preparato qui alcune ciotoline, lo possiamo fare qualche altro che lo vuole fare, facciamo insieme. Allora, è molto semplice, bisogna fare un piccolo impasto con acqua leggermente salata, che normalmente ci si mette un 2% di sale, ma adesso l'ho fatto. Sì, sì, va bene. Se ne voglio vado. No, va bene, va bene. Allora, cominciamo con impastare. Allora, mettiamo un po' d'acqua nell'impasto, non molta. Sempre la stessa farina che abbiamo utilizzato Sì, è ieri. sempre bolero. Lo impasto. Gira, si fa una pallina, un po' più acqua, se c'è bisogno di più farina, no, non molta acqua all'inizio, deve essere abbastanza tosto? Sì, inizialmente tosto. La lasciamo riposare un pochino. Sì, vai, vai. Le favo tu. Sì, vedete una manciata di farina. Anche di più. Attenta ai Questa è la sassolini. farina dell'azienda, quella O2 che abbiamo utilizzato ieri. Di qualità Bologna. Ci siete con la pallina? Sì. Perfetto. Ora lasciamo riposare 10 minuti, sentiamo Nicola e sì. Prego. E poi la laveremo piano piano con un filo d'acqua fino a togliere l'amido e alla fine rimarrà la matrice. Adesso si sta formando quei legami che vi dicevo, perché il glutine non è presente così come tale nella farina. Ci sono gliadine e glutenine separate. Adesso noi le stiamo rimescolando in modo che praticamente bisognerebbe sovrapporle sempre senza mai strapparle, insomma, tirarle e ripiegarle così in modo che si formino quei legami che dicevamo che sono i legami di sovrapporre. Poi la lasciamo riposare un po' e poi cominceremo a lavarla più tardi, da 5 minuti, un quarto d'ora. Il y a une autre expérience. La pallina ce l'avete tutti? Così più o meno? C'è qualcuno che vuole sperimentare? Vuole un'altra tazza? No, vedo. Ce n'è una anche qua. Volete ancora? Il y a une autre expérience que beaucoup de gens qui ont grandi à la campagne peuvent faire, c'est vous prenez dans le champ une dizaine de grains et vous les mâchez très longtemps. Quindi c'è un'altra esperienza che i
chi è cresciuto in campagna ha potuto fare, si prende qualche chicchi di grani e si mette in bocca e si mastica per tanto tempo. Et vous finissez par avoir une petite boule de chewing-gum. E si fa una piccola pallina tipo cicca. Personnellement, c'est comme ça que je fais dans les champs pour connaître déjà s'il y a suffisamment de gluten dans mes blés. Ed è un test che fa lui per capire nei suoi campi se ci sono abbastanza glutine per fare il suo. Là, je vous propose déjà quand vous êtes rentré dans la pièce, vous avez dû sentir l'odeur. Quindi quando siete entrate nella stanza sicuramente avete sentito un profumo diverso. Je vous propose, même si vous voulez, de vous approcher et de venir sentir cette manne. Vi propone di avvicinarvi e di annusare questo impasto. Et de sentir la diversité des arômes de la pasta madre. E quindi di sentire la diversità degli aromi della pasta madre. Là, c'est les arômes qui sont liés au blé de la ferme ici, hein, ce sera différent avec vous. Questi sono aromi legati al territorio, a questo luogo. Et maintenant, j'aimerais que vous me disiez, vous qualifiez cette odeur que vous avez. Sarebbe interessante che qualcuno potesse qualificare con delle parole quelle che annusate. Alors peut-être dans un premier temps, vous trouvez ça agréable ou désagréable, c'est important de le signifier. In un primo tempo possono essere un odore piacevole oppure sgradevole. Mais dans un deuxième temps, il y a des informations qui sont très subtiles. In secondo tempo ci sono delle informazioni molto sottili che intervengono. Ma è lo stesso, tutto lo stesso. E l'impasto di ieri che si è trasformata in pasta madre. Non è con la farina di questi Voilà, et vous pouvez comparer avec une pâte qui n'est pas fermentée. Potete paragonare con l'impasto che avete appena fatto, cioè una pasta è lo stessa farina, quindi potete annusare le due. Questa è farina che pane. Il y a quand même un changement incroyable. J'aimerais avoir vos ressentis. Ça sent déjà assis, de plus en plus assis. Quindi c'è un cambiamento comunque notevolissimo. Allora, piacerebbe avere Con che grano il grano Bologna tipo 2. Anche questo? Sì, anche questo. Questo è fermentato da ieri e questo è appena fatto. Beh, qui nell'impasto con pasta madre c'è una varietà di profumi, di aromi, tanti, se ne sente tanti. Possiamo qualificarli, quindi qualcosa, non lo so, la nocciola. Nocciola. Cannella, vaniglia e cannella. Vaniglia, sì. Cannella non la sento. Non sono molto bravo di profumi. Vaniglia è facile, cannella è forte. Anche un po' di limone. Mela, io sento anche odore di mele. Che avevo fatto la pasta madre, ma la mia aveva un odore più acido, che era quasi che diventava sgradevole. Sì, infatti era molto invece questo è sa quasi di pasto. C'est très important, ça a à voir avec ce que Madame vient de dire. Quindi è molto importante ed è in rapporto con quello che stai dicendo. Il y a un processus de transformation C'è un processo di trasformazione progressivo qui va aller vers quelque chose de plus en plus acide. che andrà verso qualcosa che sarà sempre di più acido. Là, ce processus, c'est comme la germination d'une graine. Quindi questo processo è altrettanto uguale alla germinazione di chicco di grano. Ceux qui connaissent le cours aux agriculteurs de Rudolf Steiner Chi conosce il corso agli agricoltori di Rudolf Steiner se rappelleront son explication sur la germination d'une graine. si ricorderanno la spiegazione sulla germinazione del chicco. La graine, c'est le stade le plus complexe d'élaboration de la matière. Il chicco è lo stato il più complesso dell'elaborazione della materia, Le plus élaboré. quello più elaborato. Et quand tout ça est structuré par des forces formatrices et séché, sec, E quando tutto questo è strutturato da forze formatrici è secco. la maturation, la cuisson dont vous avez parlé tout à l'heure, La maturazione o la cottura di cui abbiamo parlato prima fixe cet instant de transformation
fisse questo istante di trasformazione dans le grain de blé à maturation complète. nel chicco di grano a maturazione completa. Et quand on fait le pain, il s'agit de fixer cette force de transformation au moment juste. E quando si fa il pane si tratta di fissare questa forza di trasformazione nel momento giusto. L'acidité, c'est l'agent qui va commencer à dissoudre cette structure très très élaborée L'acidità è l'agente che è capace di dissolvere questa struttura pour donner naissance à une vie nouvelle. per dare una nascita nuova. Il peut y avoir rien de nouveau si tout est fermé, bloqué, cristallisé. Ci può essere nulla di nuovo se tutto è strutturato, cristallizzato. Steiner nous dit, et je sens la même chose, Steiner ci dice, lui sente la stessa cosa, que quand la graine est humidifiée ou la farine est humidifiée, quando il chicco è umidificato oppure la farina umidificata, ce stade le plus élaboré de la matière rentre dans un état de chaos. quindi questo stadio, il più elaborato della materia, entra nel caos, in uno stato di caos. Et que c'est là et seulement là que cette matière peut être informée par les plans subtils E quindi soltanto in quel momento quella materia può essere informata da informazioni più sottili. Dans mon langage, la plante peut se reconnecter sur son archétype. Quindi nel suo linguaggio la pianta si può riconnettere al suo archetipo. Et à ce moment-là, la plante qui naît est parfaitement nouvelle. A questo punto la pianta che sta nascendo è perfettamente nuova. L'enfant n'est pas le clone de ses parents. Il bambino non è mai il clone dei suoi genitori. Comme l'a dit Stefano, le blé est trutogame. Come detto da Stefano, il grano è completamente autogame. Donc, s'il n'y a pas cet élément de fécondation par les forces de lumière, Quindi se non c'è questo elemento di fecondazione dalle forze di luce, la génération d'après est un clone la generazione successiva diventerà un clone et n'a aucune information qui permet de s'adapter à ce nouveau contexte. e non avrà alcuna informazione che permetterà di adattarsi a questo nuovo contesto. Et pour ce qui est de la nutrition, sera incapable d'amener à l'homme l'information nécessaire pour ici et maintenant. E per quelle della nutrizione dell'uomo non sarà capace di portare l'informazione necessaria del momento. Si la graine ou dans le processus de panification, c'est pareil, Se nel chicco oppure nel processo di panificazione è uguale, ne reçoit pas cette information de lumière ou des forces formatrices. quindi non riceve questa informazione di luce oppure di forze formatrici. Dans le sol, c'est lié à la silice et tout ça, mais dans le pain, c'est le moment où on va mettre à cuire. Nel suolo è legata alla silice, ma nel momento della panificazione è nel momento in cui mettiamo nel forno. En d'autres termes, il va y avoir une structure In altri termini avremo una struttura qui autrement irait vers du chaos. che altrimenti si svilupperebbe in un modo caotico. Là maintenant, les forces de déconstruction, de chaotisation de la matière In questo momento le forze di caos della materia continuent. continuano. Regardez cette pâte. Guardate questi pasti fatti ieri. Il s'agissait hier de la cuire, de la mettre au soleil dans les forces de lumière Quindi ieri si trattava di cuocerla e di metterla nella forza di luce, quindi nel forno, pour la pétrifier per petrificarla, cristallizzarla à l'instant juste. nel momento giusto. Quand justement ces forces de l'acidité Proprio in quel momento in cui queste forze acide a réussi à rendre disponible toute la mémoire de l'année d'avant. sono riuscite a rendere disponibile tutta questa memoria dell'anno prima, Pour quelque chose de complètement nouveau. per qualcosa di completamente nuovo. Et là, la semence ou le pain reçoit les forces de la lumière In questo caso il semento oppure il pane riceve queste forze di luce et lui donne une identité. e gli dà un'identità. Si les forces de chaos continuent, Se nel caso in cui le forze del caos continuano, là ça va vers une décomposition. andremo avanti verso una decomposizione. Dans le sol, si la semence ne reçoit pas cette information de lumière, Se nel suolo il seme non riceve queste informazioni di luce, les forces, les éléments de chaotisation, de déstructuration vont envahir la graine. gli elementi di caos invaderanno il seme. Et c'est dans ce cadre-là, par exemple, qu'on va avoir la carie du blé. In questo quadro
andremo avanti verso quelle che si è chiamate la carie del grano. J'en ai parlé de la carie du blé hier. Au lieu de former du grain, ça fait une poudre noire qui sent le poisson pourri. Ne abbiamo parlato ieri, la carie del grano è che il chicco diventa una polvere nera che sente di marcio. Stefano en a parlé ce matin. Dans le péricarpe du grain, il y a des tanins, des flavonoïdes. Stefano ne ha parlato stamattina, nella scorza del grano ci sono i tannini, ci sono i flavonoidi. Vous aurez compris que c'est fondamental au niveau de la santé du corps humain. Questo avete capito che è fondamentale per la salute. Donc, quand la semence germe en terre, Quando il seme germoglia in terra, l'humidité rend disponible, relâche tout ça. l'umidità rende disponibile tutto questo. Et ces tanins et ces flavonoïdes sont les agents de communication avec la vie du sol. E questi tannini e questi flavonoidi sono gli agenti di comunicazione con la terra circostante. D'un point de vue scientifique, il y en a un précis qui s'appelle la lutéoline. Quindi dal punto di vista scientifico ce n'è uno che si chiama la luteolina, Lutéoline, c'est ce qui donne les pigments jaunes aux plantes par exemple. che è quella che potrebbe dare quel pigmento giallo alle piante. Et là, la graine est en train de dire « je suis en train de germer au sol A questo punto il chicco comunica sto germogliando. ». Et là, les bactéries symbiotiques, A questo punto le batteri simbiotiche, notamment les ferments lactiques, di cui le fermente lattici, maman dit « je suis là mon enfant, je viens la mamma dice sono qua mio bambino, vengo t'entourer et te nourrir ». avvolgerti e nutrirti. Si les ferments lactiques sont là, toutes ces forces qui décomposent la matière sont au service d'une vie nouvelle, d'une vie naissante. Se i fermenti lattici sono lì, tutte le forze che accompagnano la natura nella sua crescita sono lì. Et ça fait en même temps une forme de barrière qui fait que des bactéries qui deviendraient pathogènes ne peuvent pas envahir le grain. E a questo punto diventa anche una barriera che permettono a degli agenti patogeni di non entrare. La pathogène, son boulot, c'est de décomposer la matière. Il patogeno, per esempio, il lavoro del patogeno è di scomporre la materia. C'est pas au cœur d'une vie naissante qui élabore de la matière. Non è nel cuore della nascitura che elabora la materia. Et donc, ça permet donc cette mise en relation avec la rhizosphère, E quindi permette questa messa in relazione con la risosfera che sta sotto la terra. pour les biodynamistes avec les forces de silice qui viennent de la roche-mère, la Quindi per i lumière, biodinamici queste forze del silice che arrivano dalla terra madre. et symboliquement, la véritable lumière, elle vient de l'intérieur, des profondeurs. E quindi simbolicamente la vera luce arriva dalle profondità della Et terra. dans la science de Steiner, c'est pas que symbolique, c'est une réalité énergétique. E nella scienza di Steiner non è una simbolica, è anche una realtà energetica. Le processus de la germination et de la panification, il y a des phénomènes tout à fait identiques. Il processo della germinazione e della panificazione ci sono degli elementi molto simili. Et si la semence qui germe peut se mettre en relation sur le plan horizontal avec la rhizosphère, avec la roche-mère, les forces des profondeurs, Se quindi nel processo di germinazione il chicco riesce a mettersi in relazione con la risosfera e le forze della profondità, alors, et seulement dans ce cas-là, elle peut se connecter sur des plans de lumière plus subtils. quindi allora e soltanto in quel caso si può connettere con le forze del cosmos. D'une façon très concrète, dans les blés que j'observe, In un modo molto concreto nei grani che osserva, il n'y a que dans ce cas-là que le blé se régénère et fait apparaître des nouveaux phénotypes. soltanto in questo caso il grano si rigenera e può fare apparire Des nouveaux génotypes, des dei formes de blé nuovi complètement genotipi.